Allora se c'aveva la faccia da sbiro c'aveva la faccia da infame E se c'ha la faccia da infame potrebbe assomigli a questo qua Sì, è lui, è lui, è morto? Facimi, dimmi qualche cosa, non mi fa stare sulle spine come Frenky che non mi ha detto un cazzo Senti un po', quanto hanno detto che devi stare qua ai dottori? Ah sì, no, i dottori hanno detto che me la cavo con una ventina di giorni Salvo complicazioni